Scilla, figlia del fiume Crateide, era una volta una ninfa di straordinaria bellezza. Spensierata, amava passeggiare nuda sulla spiaggia e, nell'ora più calda, soleva bagnarsi nell'acqua del mare in un piccolo golfo profondo e nascosto. Ma una notte un dio marino la scorse e al vederla se ne innamorò. Il giovane dio uscì dalle onde e da uno scoglio rivolse alla bella Scilla parole d'amore. Ma la fanciulla spaventata fuggì e, salita su una grande roccia a picco sul mare, rimase a osservare l'inseguitore per capire chi egli fosse, se un dio o un mostro marino. Così egli prese a raccontarle la sua storia. «Il mio nome è Glauco», disse. «Sono un dio delle profondità marine, ma una volta ero un semplice mortale, amavo il mare e amavo pescare. Un giorno scoprii un lido segreto dove le onde confinano con un verde prato e nessun essere vi era mai stato prima. Io mi sedetti a riposare su quella soffice erba e vi deposi i pesci che avevo appena pescato per farli seccare. Ma lì, a contatto con l'erba, i miei pesci ripresero vita, cominciarono ad agitarsi come se fossero in mare aperto e guizzando rientrarono tra le onde. Stupefatto da quel prodigio, volli provare anch'io quella strana erba, ma non appena l'assaggiai mi sentii prendere da un folle desiderio di una vita diversa e, gridando a gran voce «Addio terra, non tornerò mai più!», mi tuffai in mare, dove venni accolto dalle divinità marine che, pronunciando 9 volte una formula magica, in una di loro mi trasformarono. Al sentir questo racconto, Scilla, inorridita, respinse il povero Glauco, che mortificato nuotò via e si rifugiò triste sull'isola della affascinante maga Circe. La misteriosa maga, circondata da belve d'ogni specie, accolse Glauco, che dopo averle raccontato le sue pene d'amore, piangendo le chiese: «Divina Circe, figlia del sole, puoi aiutarmi con la tua magia? Non chiedo di sanare questa mia passione, bensì di fare in modo che anche Scilla provi per me una passione simile». Circe, ad udirlo, s'intenerì e un amoroso trasporto sentì crescerle in seno per quel dio marino. Così Circe si rivolse a Glauco: «Quella Scilla è un'insignificante ninfa e non merita il tuo amore, Glauco, mentre io, benché figlia del sole e signora della magia, sarei ben lieta di darmi a te. Oh Glauco, disprezza chi ti disprezza e donati invece a chi ti desidera». Ma Glauco, incauto e sciocco, non volle rinnegare il suo amore per Scilla e osò rifiutare la pericolosa maga. Circe, ferita nel profondo, ardeva dal desiderio di vendetta. Preparò allora una pozione magica. Poi lasciò la sua isola tra la schiera delle sue fedeli belve e, camminando sulle acque, si diresse nel piccolo golfo in cui Scilla soleva farsi il bagno. Prima dell'arrivo di Scilla, Circe versò la sua pozione in acque mormoranti, pronunciando per ben 9 volte una formula magica.
Quando Scilla arrivò, si immerse nelle acque fino al ventre e dai suoi inguini crebbero improvvisamente 6 lunghissimi colli e su ciascuno un'orrenda testa di cane, ognuna con 3 file di denti aguzzi, e ladravano spaventosamente. Scilla, un tempo bellissima ninfa, divenne un mostruoso essere, destinato a rimanere per sempre in quelle acque. E lì, molti anni dopo, l'ormai mostruosa Scilla sfogò il suo odio verso Circe, uccidendo i compagni del glorioso Ulisse, che tornando a Itaca con la sua nave veloce, attraversò quelle acque.